Avere l'impressione di restare sempre al punto di partenza E chiudere la porta per lasciare il mondo fuori dalla stanza Considerare che sei la ragione per cui io vivo Questo è o non è amore Che voce profonda, eh? Sono solo parole Sono solo parole Sono solo parole nelle nostre Sono solo parole Sperare che domani arrivi in fretta e che svanisca ogni pensiero Lasciare che lo scorrere del tempo renda tutto un po' più chiaro Perché la nostra vita in fondo non è nient'altro che Un attimo eterno, un attimo tra me e te Sono solo parole Sono solo parole le nostre Sono solo parole Sono solo parole E anche Avisa, è anche Avisa Bravo Ciao favola, come ti chiami? Mi chiamo Angela Albini Quanti anni hai, bella? 65 Sei giovanissima Sei una bimba Da dove vieni? Da Trani, in Puglia Ti posso chiedere come mai hai scelto questo pezzo? Perché mi rappresenta in questo momento della mia vita Perché le parole che dovrebbero far comunicare due persone a volte creano dei muri altissimi E restano solo quelle, solo le parole Cosa ti è successo? Ti sei lasciata? Sì, Avisa Eh, vedi Ti capisci? Dopo tanti anni E che ti stai commuovendo, cara Ma sai, infatti, si sentiva che tu cantavi questa canzone Con una voglia proprio di raccontare la tua storia Si sentiva tantissimo Sì, sì Anche perché poi il seguito della canzone dice che io sono cambiata Il tempo mi ha cambiata Però dentro sei sempre quella ragazzina che sogna Che sogna Oggi qui mi sembra di sognare davanti a voi veramente Veramente tanto, cioè non ci credo di essere qui Non ci credo La vita non ha programmi Io nella musica ho trovato la cura per tutti i dolori Per mio padre, per mia madre, per un fratello Per tutti i dolori che mi sono successe nella vita Ed è l'augurio che ti faccio Al di là di stare qui questa sera Che la musica possa essere veramente la cura per tutti i tuoi dolori Lo è Lo è Beh, visto come sei vestita Sei già in pandan con me Io vi adoro tutti E però sono cresciuta Io ho frequentato l'Isef all'Aquila Che era una ragazzina E da ragazzina avevo le cassette Le piccole E ascoltavo canzoni che poi ai miei figli Soprattutto a mia figlia Ho fatto ascoltare E mi sono ritrovata molto In una canzone di... Posso darti del tu, Loredana? Ma come? Ci mancherebbe In una canzone di tua sorella Sola Ah sì È bellissima Bella E ho capito che la solitudine ce la creiamo noi Perché la solitudine è quando sei solo dentro Non fuori Sì, è vero E adesso mi sono presa per mano E cammino E volo anche E ti vuoi bene Brava Sì Brava Perché la solitudine Aiuta ad essere vivi Molte volte siamo costretti ad essere soli Anche per vivere la vita Quindi dobbiamo riuscire a superarla la solitudine Perché noi siamo più forti Sì È vero Allora Loredana Ti amo Loredana Loredana Grazie Ti è piaciuta questa edizione? Bene Perché potrai vederle tutte Potrai vederle tante altre Iscrivendoti al canale di The Voice Grazie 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 Grazie